Rosa Antonucci, maritata Cedrone. E a tutto lo parte mi trovata scritta così. Rosa Cedrone, giunonica brigandessa. Giunonica. Volessere dice che sono rossa. Ma tu sono rossa io? Non è vero niente. Quasi niente è vero di quelle che dicono in coppa di briganti. E non è vero neanche quelle che loro intendono per briganti. Io alla scuola non c'è gita. Stava troppo lontana la scuola. Ma quella però, essa c'era ita alla scuola. E mi imparai ad essa a leggere, a scrivere, a fare i conti. E mi ha imparata così. In coppa a scrivere in coppa le scorze rampanieri e con gli ognostri rasamuc. Sia come sia, ma a me l'hanno imparato un sacco di cose. E io saccio leggere e saccio scrivere. E quando che sento queste cose, me lo guardo buono, perché non è mica facile a capire quelle che tengava sta gente. Andavo a imparare con tutto questo chiacchio. Francesco mio, gli hanno chiamato brigante. E a me, che sono la moglie, mi hanno chiamato come esso. Sono 6 anni che stiamo ammacchiati per la selva, in coppa la montagna, mi sparendo tutti i giorni per poter campare un giorno di più. Ma prima che arriva la botta buona, che mi stende una volta per tutte, perché là non la può mai sapere quando arriva, vi voglio raccontare come ci siamo conosciute io e Francesca. Agli paesi miei, la prima domenica del settembre, c'è stata la festa della Madonna e per l'evoluzione le bancarelle vennero le campanelle recocce. Noi agli paesi non ci amiamo mai, ci avevamo solamente quando si trattava di affaticare o a qualche festa. I danni tenivano 16 anni e agli paesi c'era stata poco e niente. Dopo la messa mi fermetto a vedere che le bancarelle che vendevano queste campanelle ricocce fatte proprio di buone non teneva manco una quadrina per me la cantare, però mi piaceva lo stesso non me lo guardare. E vicino a me ci stava Francesca che guardava a me, che guardava le campanelle. Ho Tuglietto a cattetto una campanella. E così me l'ha detto. Io non lo saccio come fu, chiappietta sta campanella e me ne scappietta, senza manco dici grazie. Non era fatto manco 100 passi che provetta a suonare sta campanella. E che sta non suonava. Ecco perché me l'ha rialata, ricetta l'amica mia. Non suona! E l'amica mia che mi guardava un poco curiosa, facendo in zona perché ci manca gli abbatocchi. E che ci faccio con una campanella senza gli abbatocchi? E se gli vuoi gli tiene a fare a raiz, facevano esse. E se poi non gli te manchis, gli te errevano che le scrianzate scigne. Io non è che ci capiva granché, però a Bregugnosa non c'è stata mai. A Rodurietto la Francesca faceva, dai, fammi suonare sta cosa. Francesca piglietta gli abbatocchi, ci li rimettette e la facette suonare. Come cominciate a suonare la campanella, io attacchietta a rire e rirevo purisse e rirevamo tutte e due, parlavamo tu scema. E così ci siamo conosciuti. Poi mi ricominciate a trovare sempre a Nanza. Gli avevo la messa e me li ritrovavo dentro la piazza. Gli avevo la fossa a lavare i panni e me li trovavo che passava e che spassava.
io volevo fondare e chi mi veniva a rete a rete. Alla fine tutto il paese sapeva che Rosina teneva un moscone a dreta che gli ronzava attorno. Poi Francesco Portetto non suo campato, ma mo, che se nato usanza del paese nostro, che noi campammo con la lena, fatigammo con la lena, e quando lo vaglione se vuole tutta una vagliola e se la vuole insurare, che fa? Piglia un ciuoc, gli infiocchetta buono buono e gli porta innanzi alla casa di quella che se vuole insurare. Poi bussa e se va a nascondere. Il padre esce, vede il ciuoc, e a Luca, che ha giocato la figlia mia? A quel punto l'uaglione esce fuori e si fa vedere. Se il padre resta buono, non riesce niente, piglia gli ciocchi e si riporta dentro la casa. Se l'uaglione al padre non gli piace, e gli dice, uaglio, attuate su sto ciocco e fino a quale caspita via da fa. Ma non ricetta niente, biglietto lo sciocca e si gli porta il trento. E così venette lo sposalizia, i figli e la fatica. Francesca era faticatore, però pure gli aiutava. Io vado insieme con essa, mi chiese la selva, e gli aiutava a infarcenare tutto lo frasco. Portava i cauzuni, perché in mezzo alla selva non ci può mica i con la vestarella lunga. Andava pure agli paese, vestuta da uomo, ma portava fino a 6 muli cari, carolena, tacchetta e frascarella. Perché? Perché Francesca diceva che noi femmine eravamo più portate per fare i conti, non ci facevamo fregare un po' di prezzo. E quando andava agli paese, quando tignevano i panni, facevo gli affari miei. Campavamo buone, faticavamo, ma campavamo buone. E poi succedette lo scarrupo. E noi rimanettemo fermi, come a tu fessi, in mezzo agli scarrupo. Correva voce che il re era morto, che i figli erano scappati. E non mi è gelato che per sentire dall'anima, che mo si fa chiamare signora. Sarà mi sembrava che voleva fare un vomitato per aiutare il re a Gaeta. E tu pure alla casa di Francesca. E Francesca dicette così. E le pensando che mo non lo fosse mai fatto. Scappemmo in coppa la montagna, insegna con Chiavona. Eravamo una frega di gente, le scuppettate volavano, gli scalzacamo morevano, ci rimettevano la pelle. Francesca mia era faticatore pure con la scuppetta e così gli facettero capitano. Tanno chissà che caspita mi pareva, ma moro pensandoci. Penso che lì fu solamente un povero protono, a vampetto. Facetto rumore, facetto una vampata, il suo studente. Troppo infame, troppo traditore, troppi all'accantare e non si è fatto giorno più. Accidente da Chiavone, non si sa buono manca chi fu e noi ce ne tenettemo a scappare e ritornettemo alla casa e ricominciettemo a faticare. Però durette poco. Perché chi gli uccellotti che era prima. Tra niente aveva cambiato testa e ha cagnato capa. Gli signori che s'erano tutte le terre, gli erano dati una pentola pure a isso. Era una pentola pazza, buona solo che ci pascia la grappa, ma isso chissà che caspita gli pareva. E perché la pentola ci sta venuta tutto quanto, passetta alla forza. I nomi precisero tutti quelli che prima era passata la massa con Chiavona. E quanta gente ci ha rimettetto la pelle e muretto fucilata. E noi ce ne scappettamo in coppa la montagna. E da quel giorno facemmo il brigante. Ce l'hanno fatta storta. Ce l'hanno fatta storta, ma noi ce la facemmo pagare, fino a che Dio c'era la forza
e c'era la prova della scoppetta. Giuroni che ha brigato.